Salmo 51 Pietà di me, oh Dio, secondo la Tua misericordia. Nella Tua grande bontà cancella il mio peccato. Lavami da tutte le mie colpe, mondami dal mio peccato. Io, riconosco la mia colpa, il mio peccato mi sta sempre dinanzi. Contro di Te, contro Te solo ho peccato. Quello che è male ai Tuoi occhi, io l'ho fatto. Perciò sei giusto quando parli, retto nel Tuo giudizio. Ecco, nella colpa sono stato generato, nel peccato mi ha concepito mia madre. Ma Tu vuoi la sincerità del cuore e nell'intimo mi insegni la sapienza. Purificami con il sopo e sarò mondato. Lavami e sarò più bianco della neve. Fammi sentire gioia e letizia. Esulteranno le ossa che hai spezzato. Distogli lo sguardo dai miei peccati. Cancella tutte le mie colpe. Crea in me, oh Dio, un cuore puro. Rinnova in me uno spirito saldo. Non respingermi dalla Tua presenza e non privarmi del Tuo santo spirito. Rendimi la gioia di essere salvato. Sostieni in me un animo generoso. Insegnerò agli erranti le Tue vie e i peccatori a Te ritorneranno. Liberami dal sangue, Dio, Dio, mia salvezza. La mia lingua esalterà la Tua giustizia. Signore, apri le mie labbra e la mia bocca proclami la Tua lode, poiché non gradisci il sacrificio e, se offro olocausti, non li accetti. Uno spirito contrito è sacrificio a Dio. Un cuore affranto e umiliato. Tu, oh Dio, non disprezzi. Nel Tuo amore fa grazia a Sion. Rialza le mura di Gerusalemme. Allora gradirai i sacrifici prescritti. L'olocausto e l'intera oblazione. Allora immoleranno vittime sopra il Tuo altare. Allora immoleranno vittime sopra il mondo. Allora immoleranno vittime sopra il nostro fornito. Allora immoleranno vittime sopra il nostro fornito. U stratugu di consigo semplice sopra il nostro fornito.